Ve conto una storia difficile e curiosa. Canta la bellezza di un amore incatenato. Protagonista è una femmina graziosa, con cuore nevero e un poco tormentato. Figlia di Ruggero che ne fece lo castello e s'asciacca già o timore a Nicchiorio, davanti a un cucino auto e bello, ed di un amore fucoso l'occhi s'inchio. La storia ne vieta matrimonio tra parenti, e la picciotta, muta, quaria fredda e fina, vese in sobboglio lo gran conte la sorgente, e in scuro di la notte mise in atto la fuitina. Lo grande scandalo fu subito abbagnato, ogni vicolo, ogni sciata fu un forno setacciata. Roberto di Giulietta o Coria aveva rubato, ora cercavano un nidda era ammucciata. La grotta di Sant'Elmo vattiata poi regina, cedette lo riparo al largo dello mare. Tra varchi coraggine, lo canto da marina, Giulietta pensierosa si faceva annacoliare. Cosciente dell'inferno recato alla corona, le due innamorati cercavano perdono, domandando la grazia un poco di fortuna. Con l'aiuto di Fra Mario si presentarono allo trono. Si narra, quando c'è la mano do Padre Eterno, sapendo che lo cuore non si fa mai comandare, l'amore vince sempre, lo mare va all'inferno, lo conte, lo matrimonio fece autorizzare. Senza più poteri e ricchezza tanto rara, abbrazzando la sua figlia, bella e coraggiosa, ordinò una gran festa da sta sciacca marinara, festeggiando in ogni via sta gran femmina amorosa. Viva Giulietta Normanna e l'adorato amore, dedicato a Vergine Maria e a Gesù protettore.